Zanzibar questo è il mercato delle specie No, non mi piace la foto Anche se lo faccio la foto con una mattata Acuna mattata E' un giocatore due E' un giocatore E' un giocatore E' un giocatore E' un giocatore Occio Se l'avano and Bernafetta Sopole la coin E' un giocatore Tu faccio starci Passo Kat necesità Il diur Il mercato del pesce Zanzibarrino Pesce colorato